Sono un cespuglio che suona il carriere Sono un cespuglio triste Da quello che mi hai detto Eni, oggi ci sono due passaggi segreti, ok? Uno a cose fantastiche e uno a cose orribili Immagino che dei colori sia abbastanza prevedibile capire quale è uno e quale è l'altro Lo spero, a meno che Stef non ci stia fregando e quindi sia tutto invertito e tutto strano Ma perché dovrebbe fare così sempre simpatico e gentile Eni, secondo me possiamo andare sul sicuro Appunto Stef, non è mai simpatico e gentile Dai, perché la mia spada è molto figa, Ferre, devo dire Questa, Fiery Sword Bella, la mia è oscura nera, bellissima Bella, però forse è più bella la tua, sono un po' di rosa, sinceramente È molto, molto bella Allora, da quelle partiamo? Io partirei da questa qua, secondo me è assolutamente quella Siamo sicuri che non sia un tranello? Dai, Ferre, perché dovrebbe? Ci avrebbe già avvisato, non ci avrebbe detto Sono due fantastiche se ci voleva trollare, no? Io avrei fatto così Ah, questa qua è rosa, Stef Ok O sono blocchi di vetro, blocchi di vetro Blocchi di vetro Come effetto, non lo so, è molto strano Tu mi vuoi dire che questo qua è un posto che ha cose brutte? Non lo so, Stef, non mi fideremo è al 100% Ma, Ferre, è tutto così carino Ma ha decorazioni tipo di Halloween, guarda questo, è un ragnetto candela Questo è carinissimo, è tutto carino Poi l'acqua così rosa e viola non la vorresti incasperare Ferre, che è successo? Ma sono scobata Ferre, non puoi rubare le cose, sei appena entrata, non rubare le cose Stef è mio, che lo volevo e me lo sono presa Ferre, mi è venuto un dubbio Perché di solito noi veniamo teletrasportati con l'acqua colorata E quindi ho fatto, non è che quel bottone ci vuole trollare Infatti, infatti, vedi che ti stanno iniziando a venire È un po' vista È un po' vista È tutto a posto l'acqua Vedi che alla fine l'acqua rosa c'era L'avevo confusa con quella iniziale però c'era Vabbè, andiamo Sembra tu Ferre Era questo quello brutto Avevi ragione, ok? Avevi ragione tu Stef, ormai prevedo la mente di Enix In realtà Enix me l'aveva detto e ti dovevo trollare Davvero, lo sapevi? E non ci sono cascate la tua forma di testa Lo so, sono deluso Il cervello funziona meglio di tua Sono molto deluso Allora, il discorso è che non sapevo neanche io Cioè, questo qua è cos'è un ragnolava Aspetta, Stef È brutto come la fame È uguale al ragnetto che mi sono sgobbata È vero Vabbè, pestiamolo Lava spider si chiama Ok E sembra che lasci fuoco Ma Ferre, sparano palle di fuoco Ferre, guarda in alto Ah Eh, quindi Non entrare nella stanza Ok Come li si piglia? Penso che loro stessi possano scendere Oh, calmati Ti stendo La mia spada fa parecchio danno comunque Eh, la mia non tanto Aspetta, quanto fa? Oh No, dovete stare calmi con le palle di fuoco Non andiamo d'accordo Cioè, non scendono E li muoviamo lì Eh, rimangono lì Se scenderanno proprio poi li combatteranno Speriamo non scendano mentre fattiamo questi Sto controllando un attimo se vogliono scendere Ma perché è pieno di ragni? Non lo so, mi fanno molto schifo a me i ragni Quindi non sono per nulla felice A me stanno anche abbastanza neutrali Ma questi sembrano Cioè Ah, modificati geneticamente Riuscivo a dire geneticamente Porca miseria Allora Zombie ant Quindi sono Delle formiche Formiche Non sono ragni Formiche Sono formiche zombie Ciao belle Dai, siete carine voi È nato qualcosa di strano Zombie ant plate Che schifo Sembra una roba schifosissima Aspetta, è sceso un ragno Vieni qua maledetto Sì Ti pesto Pestalo prima che risalga Ho pure bruciato nel fuoco Oh, mi è saltato addosso Ok Ok, così ne manca solo uno Vabbè, l'altro incastrato nel muro se ne sta lì Ciao Esatto Che poi hai notato che c'è l'acqua rossa schifosissima Allora Aspetta Chi è che fa i versi strani? Questi? Non lo so Ma questi sono così Guarda in faccia Guarda in faccia Questi qua Fere, vieni dall'altro lato Eh, ho già parto questi Ormai li volevo combattere Stef Ma che sono? Perché fanno versi strani Sono fastidioni Ma sono gnomi Ma sono scarsi Ma perché dobbiamo uccidere Non c'è nulla di terribile qua Fanno versetti brutti Però non mi piace uccidere le cose che fanno versetti tenere E le altre sì invece Gli altri vanno bene Sì, perché erano mostri Fere Quanti sono? Tantissimi Ok Ok, è andato bene Allora Mi hanno dato un sacco di roba Due stivali di ferro rotto Un piccone mezzo rotto Sette di carbone Un po' il bottino Aspetta che mangio un po' Ti dicevo Questi qua sono troppo carini Guardali in faccia senza aprirli Se ci riesci Li vedi? Ecco Fere No, no Fere Appattentata Però sono bellini Se li ho visti bene Eh, meno male Comunque la tua spada Brucia le persone Sì, ho notato Ho notato È fortissima Infatti non fa molto di danno Perché fa tipo 8 Però la cosa forte È il fatto che mette comunque Direi che è forte quello Sai che penso Che abbiamo finito tutto? Penso proprio di sì Sta roba come si apre? Premi per tornare indietro M C'è un bottone segreto da qualche parte? No Non ci piacciono Nei bottoni segreti No, Eni Eni Dimmi di no Con le scatole Allora Qua sotto non c'è nulla La sopra Non mi sembra ci sia nulla C'è qualche bottone nascosto Che si confonde Potrebbe essere Potrebbe essere Aspetta Quei mob Mi hanno dato un piccone di ferro Ah, ok Era tutto programmato Allora a posto Ok Va bene, grazie Torno indietro Quindi Se noi abbiamo fatto la parte orribile adesso Finalmente ci sarà la parte carina Però immagino che dato che prima di entrare nel teletrasporto era tutto bellino Qua sarà tutto orribile Che figo Bellissimo Oltre che orribile Stef Guarda qua sotto l'acqua Rosso scuro Questa non è acqua È vetro sempre No, c'è vetro e sotto l'acqua Non hai ancora capito Ah, quindi è che così era Ma ce l'hai il cervello oggi? No No Ok No E poi qua c'è l'acqua, capito? Bella l'acqua rossa È tutto chiaro adesso? Molto creepy, bello Ci siamo capiti? Sì Ok, possiamo andare? Guarda, secondo me qua ci sta bene il mio ragnetto È il suo ambiente preferito questo Aspetta Per lui, bellissimo A parte che ho dei magic beams Che so Fagioli magici Ok E poi questo, guarda, lo mettiamo anche così Così alla casetta Ma che ti hai fatto? Stortissimo Andiamo, Steph Che sei feroso a fare le casette Oh Aspetta che ci metto una Occhio Ci sono nuvole Cos'è un angelo? È un angelo? Aspetta che lo voglio vedere meglio Oh, salve È un uomo nudo Ti sei resa conto che siamo sopra delle nuvole? Aspetta, Steph Che c'è? Premi, premi Come me la metto? Come me la metto? Aspetta Al posto della cespa No Ma sono troppo bello con le Guardami Bene Trabello Una figata Trabello Il discorso è che io ho paura di non saper volare Io vado qui Ok, è molto strano Questo chi è? Che ci dà? Oh, salve Salve bella signorina Ok, Steph Sta diventando inquietante Allora Aspetta Perché abbiamo una busta? Click shift for info Non me ne dà lo stesso Non lo so Io mi la sono messa in testa Vado al prossimo Per quando il make up non è abbastanza Vabbè Qua c'ha praticamente insultato Quindi non è che sia un posto così Esatto Pensavo di essere caduto Tutto a posto? No, ce la faccio, ce la faccio Per fortuna Anche se caschi Pere Dai, risali Pere, stai bene? Ok Non si fermano Fermatevi Oh Basta Devi guardare la terra Ok Guarda la terra Ok Ok Buongiorno Difficilissimi Aspetta che devo mangiare Che ti dà? Fammi levare un po' di robaccia Che ho nell'invento Che non mi faccio una ceppa È proprio il paradiso questo Cioè mi hanno messo una maschera Per non far vedere quanto sono brutto Mi hanno dato uno di quei polli Che fanno un casino Che sono insopportabili Ma con queste ci sono le canzoni Le ho viste video su YouTube Vuoi provare? Ok aspetta Che canzone facciamo? Dobbiamo sincronizzarci Qualcosa di facile? Non lo so Pensa a qualcosa di semplice San mattino Ok vai San mattino Campanaro Che poi è fra mattino Do Mi Tu Do Mi Tu Suonano le campane Suonano le campane Dovevi ritmare un po' di più Steph Sei un po' scarso musicalmente Lo so Sono una persona scarsissima in queste cose Pere Tu lo sei scherzo a volare invece Che vuoi? Allora Cos'è? Ma il mini violino? Sì Te lo ricordo il mini violino Certo che me lo ricordo Pere È tornato Chi se lo ricorda? Se lo ricorderanno i consolini Io mi ero dimenticata Della sua esistenza Sono felicissima O tristissima No sono felicissima Tristissima Mi era piaciuto un botto in quel video di mod tutte particolari È bellissimo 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 Sono felicissima Steph Che bel momento Che se anche i consolini se lo ricordano Perché era un video di un botto di San Paco Sì è tipo di un anno fa È una mod che ti può aggiungere un sacco di oggetti totalmente inutili Ma che sono divertentissimi E in effetti forse il pollo e la busta erano proprio di quella mod Sì Infatti la busta mi diceva qualcosa Anche a me la busta mi ricordava qualcosa Invece il pollo non troppo Allora Salve Questo è l'ultimo Quindi darà qualcosa di fantastico Te ricordi questa Steph? Sì Infatti la sto prendendo Però aspetta Questa come funziona? Ah questa non c'eva le palle di neve E questo sputava Qual era il tasto? N, G, G, G Me lo sono ricordata È una gara di sputti Bene? Ci puoi contare che è una gara di sputti Questa Però Come i veri uomini Steph Che vuoi? Io so che Eni ci aveva messo un altro oggetto E ce lo siamo persi? E ce lo siamo persi Nessuno di loro lo regalava Quindi sto pensando Che forse questo non è l'ultimo No sembra proprio l'ultimo No Steph non mi sembra che ci sia niente No esatto Allora aspetta Ehi Non ci sta nascondendo qualcosa? Sono sicuro Fer Sono proprio sicuro sicuro Allora ci siamo persi qualcuno Però aspetta sono lì Sono quattro Uno, due Sono gli oggetti che abbiamo Stai barando Steph? Per Steph che bara Che è? Lo devi mangiare Se ricordo bene Ma non ho fame Ah posso Davvero Davvero Steph Sono diventata come il cespuglio di forza Primi control Adesso Aspetta Premi B Aspetta No Sono un cespuglio che suona il mio No Sono un cespuglio triste Smettila Premi B Penso senza shift Malla shift B Tieni premuto Come sta succedendo Steph? Come mi sta succedendo? Hai capito? Stiamo ballando Il ballo di Backpack Kid Sì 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 l'ho capito che quello non stiamo ballando Perché? Allora siamo dei lama Che sputtano Sto piacendo Cespugli che ballano Con un violino tristissimo Con delle ali d'angelo Ok Se vuoi anche questo Come non è pure un pollo Se lo vogliamo aggiungere Allora Il video più bello della mia vita Direi che posso solazzarmene Tranquillo Tranquillo Devo dire Aspetta fammi vedere Quanto è bagato il cespuglio Mentre voli Esatto sì Me lo immaginavo proprio così Comunque questo oggetto è fantastico Bellissimo È davvero fantastico Vince davvero su tutto Cioè Il premere così E nascondersi È meraviglioso Ah Ti puoi muovere Aspetta No non ci credo Spettacolo E poi Spettacolo All'improvviso balli Esatto Ci sta Con le ali La maschera E tutte le cose strane in mano Bellissimo In ogni caso I due passaggi segreti Li abbiamo fatti Fede purtroppo Non si è filata fin da subito Quindi ha scoperto subito La mia trollata Perché mi ricordo troppo Fregare malamente Non ti do più per scontato Sì È iniziata male Dobbiamo fare qualcosa di Ben progettato Al prossimo Altrimenti non ci casca In ogni caso Speriamo che il video vi sia piaciuto Ci fermiamo così Qua sotto come sempre Compaio in altri video Iscrivetevi al canale Campanellina E ci vediamo nel prossimo video Ciao ciao